Ragazzi benvenuti nel video più serio della storia, Tompi sei pronto? Non dobbiamo prendere giro Xela, non dobbiamo prendere giro, è difficile ma perché poi si sente, non lo so, si sente, non riesce a giocare, ha detto così, vero Xela? Quindi per una volta vuole dimostrare la sua bravura ma dobbiamo essere seri, quindi come LOL, via la risata, gli ride per primo, via, e vuoi ragazzi? Espulsi, espulsi, Xela, ogni risata, ogni risata 2 euro a me, no, Xela, no, no, ti stavo già per insultare però un video serio, quindi no, vedi, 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 si fa insultato da solo, comunque vai Fodice creatore Xela? Diego, trattino abusivo nello shop, ammazza quanta enfasi, come fai a non prenderlo in giro? Come facciamo a non prenderlo in giro? Lo dico, lo dico, lo dico, no, ma che lo ridici? Vai, dillo, ridillo, dai, ridillo, vai Diego, trattino abusivo nello shop, e comunque mi scrivo il microfono, tu tascati Tompi ha riso, non è vero Ha riso, ammunizione, Tompi serio eh, mi raccomando Tompi, non prendiamo in giro, mi raccomando, e tu Xela però fai le cose giuste eh C'è gente, dove è sceso? Ok, qua, ok Se sbaglia qualcosa io lo prendo in giro No, non lo devi prendere in giro, abbiamo detto serio, non dobbiamo, no, non si deve condizionare, non si deve condizionare di dargli qualche consiglio Se proprio devi prenderlo in giro, che è meglio, no? Giusto così Va bene Oh no, perché era negli SJ, però ci sta, ci sta L'ultima volta ci ha fatto ridere molto, dobbiamo dire la verità Un po' SJ è rimasto l'ultima volta Oh, c'è proprio scuola Quella è la dagnatela, ok, sempre soft aim, fra, qua non è una presa in giro eh Io ho paura di questo Spider-Man, ok Dagnatela Sono vivo, sono vivo adesso Come facciamo a non prenderlo in giro? Ragazzi, ma pure il gioco ci si mette Allora, serie, serie, serie della storia? Che questa c'è la mitra eletta silenciata Questa c'è c'è un po' preferito, vai Coppi, serie, non ho materiali No, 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 è andato No, no Io, mio Dio, mi sono rotti i coglioni Ah, Xela, mi dispiace ma non è colpa Non registri più, non registri più Come non registri più? Ma come, Xela? No, ora registri, Xela Ora registro Scendo in un posto dove puoi lutare, porca miseria Fare materiale invece di scendere in una cazzo di città dove strafai Sono sceso fine mappa Ma non c'entra Tom, riesci ad entrare? Ci sei? No, non ci sono, non riesco, non mi riesce il pronto Perfetto, forse l'ha sabotato Xela Xela, ci siete? Concentrati, porca miseria E' uscito il guarda, Xela, su No, no, no No Ma no, serio? Oh, primo fight Primo fight Ok, sembra abbastanza confuso l'avversario Non è molto materiale Se c'è in un punto dove non potevi far male Però, Xela Ok Meglio, almeno non c'era nessuno Bello, bel 54 Distrutti Annichilito Ok, come sono fai, poverino? Annichilito l'ha pure picconato Ok, faccia miseria Sì, ragazzi, io ho visto un deja vu, eh Ho appena visto un deja vu Perfortuna è andata bene Era pure questa Ma non era Spider-Man questo Non era Spider-Man Spider-Man menava di più Quindi una chiri brutta L'ha tirato un cazzotto Rotante Stanno fetando È soft aim Soft aim, punto Cioè, sei una soft aim Ho imparato che non deve pushare a casa Cioè, sta andando via Vedi, sta armando Ok, appunto Bravo Vediamo Let's go Io butterei giù tutti, fra Cioè, di su No, no, no Aspetta, aspetta Ok, ok Ok, probabilmente è uno Spider-Man Ok Vediamo Questi porti Ha rimbalzato Allora, dico la verità Xela avrebbe busciato E starebbe salito E avrebbe perso materiali L'idea mia Qua l'hai aiutato E qua l'hai aiutato Ma dici, guarda che armi Quelli staranno a bestemmia in 40 lingue Xela, toccati le palle Toccati le palle, Xela E ti avranno augurato Le peggio malattie Ma che lutto aveva Raga Xela, quello fortunato Pazzo Quelli erano mezz'ora Che fai davano Porelli Non avevano neanche più Mazzo, guarda Un polo radioattivo A sinistra Aspetta Facciamo un testo Aspetta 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 Buster Vediamo C'è uno spiderman C'è uno spiderman C'è uno spiderman Questo vuole la ruba il loot È uno sciagallo È uno sciagallo Ok Miss Non ci voleva Non ci voleva Guarda che con un polpo Ricordiamo È vero È vero È scappa Scappa È ok È dietro Ma il pollo Si è incazzato di brutto Eh ma tu l'ha messo sulla jump L'hai messo sulla jump Giustamente, no? L'arrabbiato Come fai a non ridere però Dai, quello è scappato Per colpa del polo Eh, pusha, pusha, pusha Ok, ok, ok Ok, le stanno sparando dall'acqua È un botto No, vai a finire con l'altro Prima È ormai scappato È ormai Ma quanta gente c'è? Ok, 24 Ma che se non stai sparando Ma è caduto, è morto È morto Ti ho dato la kill E tu sei là? Sì, vai a prendere loot poi Ok, stanno fai dando fa Stanno fai dando fa Le due occasioni È quello di prima No, non è quello di prima Non sono quello di prima Però arriva il momento giusto Ma che fa questo? Bello! Slide Come è scivolato Slide è scivolato Ha preso una buccia di banana Ma quello neanche se ne è accorto Come fa a non sentire Spider-Man Che lo sta pushando? Come fa? Vabbè, poverino Li hai piombato in testa No, ma lo senti Lo senti Che qualcuno ti pusha Non ti metti la ferma a mangiare Ok, che hai pagavita? Magari non ha le culpe Come senza culpe Eh, sì Ok, un altro qua Che spara Questo soft aim Soft aim Soft aim Bello, questo Assolutamente Ma che fa? Ormai era andato in panico Non so più cosa fare Picconata E ci ha preso il fisello Ragazzi, non c'è un attimo di tregua Qua stiamo pushando tutti Sono rimasti 9 8 nemici È la volta buona La retenzione di Xela Ha preso un cactus Ma quello che ha fatto? Ma l'hai visto? Tom, bro Lo Spider-Man Mentre Porca cosa è Mentre Ok, l'ho visto per terra Bello Bello, Xela Vai Confondi Lo distruggi Ma questo qua si ha reso Eh, ma 58 di vita Poverino Cioè, ha visto questo Che build up E ti dava Che doveva fare? Fra, si è reso Che è messo a ballare Vediamo se si arrende anche questo Vediamo se si arrende anche questo No, questo è il pecoroncino Questo non si vuole arrendere Si è reso dalla vita Cioè, guarda Poverino, guarda Ma è rimasto buggato Ok, ok Poverino, frago Oh, ma è passato Oddio, è rischiato È riuscito a passare È riuscito a passare Ok, ti ha portato i pesci Perfetto Mamma mia, ragazzi Comunque, che game Le avversari non sono forti Eh, li sto vedendo Un po' Però, però si sta comportando bene Si, rispetto alle altre volte È morto da Spider-Man Picconato E appunto È cascato da solo con Spider-Man No, ho parlato Oh, è quello di prima Questo è quello di prima La Nemesis La Nemesis Questo non è male Almeno ricordo che non è No, ragazzi Sta andando nel tornado Sta andando nel tornado Secondo me Sta fuggendo così Capace solo a fuggire questo Ora arriva il tornado Dove gli distrutturassero qui Oh, non lo sapevo Non lo sapevo Che potevi prendere Attraverso questa streccionata Ragazzi Oh mio Dio Attenzione Ok, ok Ce la puoi fare Axel La puoi fuggire Sì, la puoi fuggire Sì, la puoi fuggire Bene, box Ti pure Ti dai Ok, ok Quello sta qua Sta salendo Questo è scarsissimo Non sa fare neanche 90 Ok Una pinza cattiva Bello Bel flick Bel flick Ricordiamo che provissimo Axel Peccato per il 37 Ok, ok Scildini Scildini Ce la fai Perché la botta Non rischiare Bellissimo Ti spammano anche da lontano Dai, ma chi è? Quanto li ha tolto? 52 Ma che cacchio Bello Ok, è morto Siete rimasti in due Uno versus uno Questo sta Ma questo è un bot ragazzi Questo è chiaramente un bot Sta spammando Ma veramente è rimasto il bot No, può essere il bot Quello del fiume Mi sa di sì Guarda, è fermo Ma è il bot Del fiume Il fight più avvincente Della storia Musica epica Attenzione L'avversario Quanto fribilda No, però Un po' fribilda Così Oh mio dio Di 17 di vita Ragazzi Che fight assurdo Ma dopo Ma era più forte in Italia Quello Ma non l'hai visto Non ho mai visto Una bravo È debile Bravo Sera Complimenti